germaniana, Morton Feldman, Morton Feldman. È morto, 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 ma non per allo. Metti tua mano una cosa. Scusa. Mano ferma. Idealmente, tagliavo le carni di quel che era il mio corpo. Poi, pian piano mi resi conto che più non c'era, più niente di mio. Ma continuavo a sezionare a lamelle sottili, fin quando non rimase più nulla del niente di sempre. Il ronco dei cannoni, lontano, delle granate, e la mia cassa toracica squarciata a fare da rubino. Rantoli e urla roche, fratelli e nemici come piante, humus della terra, vita della morte e canto dei soldati. Di chi fu questa guerra? Non ricordo. So solo di questo sale in bocca, labbra e lingua, il gorgogliare di sangue per gole squadernate, forse e parola. Eppure sono qui, con le mani sulla terra, a testimoniare l'inconcepibilità dell'esserci, qui, a ricordarmi di me, brandendo i miei pezzi al cielo. Il cane alle mie viscere, succhia e strappa, vita nella vita, il canto della vittoria. Morde l'animale, rullano i tamburi, a distanze siderali, sempre più prossime, mentre esplodo nel rosso della putrefazione del tamburino. Giorno e notte, l'intervallo, scampoli di metallica vita che si libera nell'inconsistenza di quel grumo di sole, giallo e grigio, i colori dell'immortalità. Bravissima. Allora, se succede qualche suono così. 10-10-1936. 10-10-1969. La foto mostra una giovane signorina, dolce, bella e con gli occhi neri, come bottoni profumati di inchiostro al chinotto. Lei ci guarda dal profondo mentre il suo cranio è divorato dalla terra, con quel taglio di capelli da diva televisiva degli anni 60. Quando poi scende la notte e tutto è accarezzato dal manto stellato, il suo sguardo è come un faro per ciechi e fantasmi. E quando si scatena la tempesta, non rimane che lei a navigare fra le tenebre, fra lampi e rombi che paiono spezzare le vite dei viventi e le morti dei morenti. Un giorno dei vandali passarono da lì, spezzarono le lapidi e ruppero le cornici delle foto. Tornò la tramontana assieme al rosso fuoco del tramonto. E Nerina spiccò il volo, voltolando altissima sulle terre del golfo. Il suo sguardo fu rivolto al mare ed anche al cielo, e poi anche al mare. Tutto al cimitero. Poi morì. Rimasero i cadaveri e i teschi putrescenti a cantare le storie dei 60, a suonare le musiche con le ossa, tric, trac, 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 che tanto facevano ballare vermi e salamandre.